5, 4, 3, 2, 1, vai! Trenta al bio di sinistra, in destra 3, attenzione, subito chiude 1, subito chiude 1, per sinistra 1, 20, accenno destro, in sinistra 2 più, 2 più, per sinistra 2 lunga chiude, in destra 2 più, 40, destra 1, 30, sinistra 2 chiude, 2 chiude, in destra 2 più, 40, attenzione la via più sinistra 1, apre sinistra 2 lunga chiude, per destra 2, in sinistra, tra i bitoni destra 2 più, 2 più, è sporca, 30, dosso in destra 2 lunga, 30, destra 3 più, 5, destra 1, per sinistra 1, per sinistra 1, 30, attenzione, dosso in sinistra 3 più, 50, dosso in destra 4 lunga, in attenzione, dosso per molta attenzione, sinistra 2 meno, 2 meno, per destra 3 più, 20, attenzione al salto, è sporca, alle case, salto in destra 4, 40, è sporca, attenzione, sinistra, per molta attenzione, tornante destro stretto, destro stretto, per sinistra 1 apre, sinistra 4, 40, attenzione, dosso in destra 2 meno chiude, 2 meno chiude, sporca, per sinistra 2 chiude apre, 2 chiude apre, in destra 5, 50, attenzione sinistra 3 meno, in attenzione destra 3 lunga sporca, 3 lunga sporca, alla chiesa molta attenzione, sporca, dosso chiude sinistra 2, dosso chiude sinistra 2, è sporca, per destra 2 chiude sporca, in sinistra 2, occhio sporca, 20 inversione destra, per sinistra 1, in destra 2, 40, sinistra 3 meno, in attenzione destra, per sinistra 2, è sporca, è viscida eh, in destra 2 chiude sporca, per sinistra 2, è sporca, 20, attenzione destra 1 meno, occhio eh, per sinistra 2 più lunga, apre sinistra, in attenzione al muro, dosso in destra 2 più lunga sconnesso, è viscida, per sinistra, 40, attenzione sinistra 2 più, sporca, in destra 2 non tagliare, 2 non tagliare, 20, sinistra 3, occhio sporca, 50, attenzione destra 2 meno sale, in sinistra 2 più, 2 più, occhio qui sta interno, alla pianta sinistra 2, attenzione chiude al rail, attenzione chiude al rail, per destra e attenzione sinistra 2 chiude, per alla casa destra 2 meno, 20, attenzione sinistra 2 meno, 2 meno, in destra a 2, e per sinistra destra 2 più, apre, 2 più, apre, 40, alla pianta sinistra 2 meno, chiude, 2 meno chiude, per destra 2, è sporca, e al palo sinistra 2, 30, destra 3 meno, 20, sinistra 2 in destra, sinistra 2 meno lunga, stai interno, per destra 2 e per sinistra 2 chiude, e per molta attenzione, subito destra 2 più, in sinistra 2 lunga, in destra 2 chiude, 30, attenzione tornante sinistra, 20, destra 2 chiude sale, per destra 2, 20, sinistra 2 più, in destra 2, e subito sinistra 2 chiude sale, 2 chiude sale, 40, al palo destra 3, in destra 2, in destra 2, 20, tornante sinistro stretto, in destra 2 più, 30, destra 2 lunga, chiude le piante, 20, sinistra 2 chiude, per destra 2 chiude, per destra 2 lunga, 2 lunga, e molta attenzione al bivio destra 1, per sinistra 2 più, vai ricchi bravo, in destra 3, e alla rete sinistra 2 meno, in destra 3, e molta attenzione al muro, stai sinistra per dosso, in destra 1, per sinistra 2, 40, accenno destro, e molta attenzione sinistra 2, sinistra 2, terra, 30, destra 2 più, 30, al re destra 2 chiude apre, occhio che sporca, per sinistra 3 lunga lunga, e molta attenzione, dosso in sinistra 3 meno, e a fine muro, attenzione, dosso in destra 2 meno, per sinistra, e attenzione sinistra 2 più, e a re il destra 2 più, stai a sinistra, 40, sinistra 2 più, per sinistra 3, 20, tornante sinistro, 40, al muro destra 2 più, 10, attenzione destra 2 chiude, per sinistra 2 più lunga, 20 in versione sinistra, 30, bravo ricchi, alla zebra destra 3 a prelunga, 3 a prelunga, 50, al cartello sinistra 3, e molta attenzione, subito sinistra 2 chiude, 2 chiude, per destra 2 più, in sinistra, e molta attenzione, chiude sinistra 2, 20, destra 2 meno, per alla zebra destra 2 prelunga, in sinistra 2, 20, sinistra 2, stai sinistra, e a re il destra 3 più, tieni, 50, a re il, attenzione destra 3 meno chiude, 3 meno chiude, per sinistra 2 più lunga alle case, 80, al cartello, 20, sinistra 2 meno, 30, alla casa destra 3 più, 40, molta attenzione, stai sinistra, per destra 1 chiude, subito, per destra, in sinistra 2 più lunga, per 2 in destra 2 più, in destra 2 le case, 40, attenzione, tornante sinistro, 20, tornante destro stringe, 80, attenzione, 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 att